un nostro giorno fresca calura della nostra città quando i notti di luglio finestre spalancate ci ammantano di stelle brezza mediterranea nepogi di storie favolose e poi richiami di passi di anuri e di gabbiani nei boschi fitti di oleandri di pini e di violette la tua natura e donna di cuore sud donna di fate e di leggenti senza rimpianti